...fabriano squadra A, al corpo libero le ginnaste Fattorini, Pasquolini, Torretti. ...fabriano squadra A, al corpo libero le ginnaste Fattorini, Pasquolini, Torretti. ...fabriano squadra A, al corpo libero le ginnaste Fattorini, Pasquolini, Torretti. ...fabriano squadra A, al corpo libero le ginnaste Fattorini, Pasquolini, Torretti. ...fabriano squadra A, al corpo libero le ginnaste Fattorini, Pasquolini, Torretti. ...fabriano squadra A, al corpo libero le ginnaste Fattorini, Pasquolini, Torretti.